I Queen sono un gruppo musicale rock britannico formatosi a Londra nel 1970, composto originariamente dal cantante e pianista Freddie Mercury, dal chitarrista Brian May, dal batterista Roger Taylor e dal bassista John Deacon. La loro prima raccolta del 1981, Greedest Eats, è risultato il secondo album più acquistato in assoluto in Inghilterra, ovviamente dopo i Beatles.